Amici e amiche di Pianoforte Facile, ben ritrovati sul mio canale YouTube. Nel video di oggi andremo a mettere in pratica la tonalità di Sol maggiore suonando un brano straconosciuto di Battisti, appunto La canzone del sole. Ovviamente è una versione semplificata. Troverete come sempre lo spartito a disposizione sul mio sito, vi lascio il link in descrizione. Per accedervi dovete iscrivervi o con una mail o con il vostro account, è del tutto gratuito e questo vi dà accesso a tutte quante i contenuti all'interno appunto del mio sito. Prima di iniziare il video tutorial vi faccio vedere l'accompagnamento che utilizzeremo oggi. Avevamo visto l'ultima volta i power chord, ossia gli accordi suonati senza la quinta, quindi soltanto con la tonica, senza la terza, scusate, quindi soltanto con la tonica e la quinta, dove suonavamo assieme tonica e quinta e ribattavamo col pollice la quinta. Oggi andiamo a suonare dei power chord, diciamo così, chiamiamoli estesi. Quindi raddoppiamo il basso, adesso io sono su un cordo di Sol, raddoppiamo il basso e con l'indice andremo a suonare la quinta. L'accompagnamento è più o meno simile al power chord visto in precedenza, l'unica cosa è che adesso è un po' più pieno perché andiamo a raddoppiare appunto il basso dell'accordo e l'accompagnamento sarà questo. 3 4, 1 2 3 4. Quindi facciamo un attimino un giro degli accordi della canzone del sole, tanto sono soltanto 3, quindi Sol, Re, Do e Re. Nel caso doveste avere difficoltà con questo accompagnamento, potete utilizzare l'accompagnamento precedente, quindi semplicemente il power chord in questo modo. Non c'è nessuna differenza tra uno e l'altro, perché comunque la ritmica è la stessa, l'unica cosa è che chiaramente la mano adesso dovrà iniziare ad allargarsi un pochettino. Questo ci porterà poi a prendere già le misure, diciamo così, per iniziare poi a fare gli arpeggi più avanti. Andiamo a vedere la melodia. Facciamo strofa per strofa, quindi vediamo le prime due righe della canzone del sole. Vediamo prima la mano destra, come al solito iniziamo con questa posizione, quindi con il pollice sul Re e il mignolo chiaramente andrà a suonare il Si, e quindi un Re, Si, Si, La, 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 Sol, Sol, La, 3, 4, un Re, Si, Si, La, La, Sol, Sol, 1 2 3 4, ripete, un Re, Si, Si, La, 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 Sol, Sol, La, 3 4, un Re, Si, Si, La, La, Sol, Sol, 1 2 3 4. Allora, questa è la prima strofa, andiamo a suonarla con a mani unite e quindi inserendo anche l'accompagnamento che abbiamo visto prima. Parte prima il basso, chiaramente, perché nella mano destra la melodia inizia con una pausa di un ottavo. E quindi andiamo adesso a vedere la melodia della seconda parte della strofa. Posizioniamo adesso la mano con il dito medio sulla nota Si e quindi andremo a suonare queste note. Un Si, Re, Si, Re, Si, Re, Si, Do, Do, Re, 3, 4, un Si, Re, Si, Re, Re, Do, Do, 1, 2, 3, 4, un Si, Re, Si, Re, Si, Re, Si, Do, Do, Re, Si, La, Sol. Si, Re, Si, Re, Si, Re, Do, Do, Do. 3, 4. Ok. Andiamo a suonarlo a mani unite. (Susurra)
Allora andiamo avanti, concentriamoci un attimino adesso su questa parte che andremo a vedere perché ci sono alcune variazioni melodiche che vale la pena, sulle quali vale la pena soffermarsi un attimino perché sono un po' più complesse rispetto alla melodia vista in precedenza. E quindi andiamo lentamente. Un, si, si, la, la, sol, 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 la, sol, la, si, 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 4, 1, 2, un, si, la, un. Allora, fermiamoci qua, non andiamo avanti. Mettiamo già le mani unite su questa parte qua melodica. Ok, andiamo avanti. La riga sottostante. Un, si, si, la, sol, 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 si, re, mi, sol, la, re, mi, sol, do, la, do, si, re, mi, sol, do, si, sol, re, mi, sol. E ci fermiamo qua. Vediamo adesso anche questa parte con l'accompagnamento. Allora, facciamo un attimino attenzione ad alcuni passaggi. Abbiamo delle legature, riprendiamo un attimino soltanto questa parte, poi risuoneremo di nuovo tutta questa, diciamo, questa strofa qui, perché poi diciamo che il brano si ripete quasi tutto, ci sono alcune piccole variazioni, ma sono piuttosto semplici. Questa è la parte un po' più complicata, conviene soffermarci un attimino. E quindi, un, si, la, sol, sol, la, si, 4, 3, si, la, un, si, la, sol, si. Cambio la posizione della mano quando sono sul re, quindi un, re, mi, sol, sol. Allora, conviene prendere le note re, mi, sol con le prime tre, quindi pollice, indice, medio, in modo che poi ho le altre dita a disposizione per andare a prendere le note più alte. Quindi qua è un pochino più difficile, quindi un, re, mi, sol, sol, re, mi, sol, la, re, mi, sol, do, re, mi, sol, do, la, do, si, legatura. Quindi abbiamo questa legatura, l'ultima croma di questa battuta è legata alla prima croma della battuta successiva. Risentiamo un attimino. Un, re, mi, sol, re, mi, sol, la, re, mi, sol, do, la, do, si, re, mi, sol, la, re, mi, sol, do, si, la. Allora, andiamo avanti, riprende la seconda strofa, diciamo così, con la melodia, e quindi non è il caso di rivederla a mani separate, possiamo andarla a suonare direttamente a mani unite. Ok, siamo adesso arrivati alla parte contrassegnata con la lettera B. Andiamo a vedere la melodia. Un, si, la, sol, sol, la, si. Mani unite. Un, si, la, sol, sol, la, si. Andiamo avanti, cambio la posizione della mano. Quindi prima ero qua. Adesso scendo nuovamente e metto il mignolo sul si. Quindi
Quindi un si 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 la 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 sol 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 re. E quindi un si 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 la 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 sol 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 re. Vediamo ancora, vediamo di nuovo questa parte assieme. Andiamo avanti. Un re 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 do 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 si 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 re re. Un re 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 do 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 si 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 la. E ci fermiamo qui. Quindi manteniamo la posizione della mano. Riportiamo la mano con il medio sul si. Andiamo avanti, c'è il vocalizzo, 3, 4, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la. Andiamo a mani unite, posizione della mano sempre la stessa, la, si, do, re, si, la, si, do, re, si, la. Oh, arrivati a questo punto il brano ripete da capo fino a questo punto qui, quindi fino a questa battuta, per poi proseguire con la parte contrassegnata con la lettera C, quindi con la parte finale, col finale del brano. Non lo vado a ripetere tutto da capo, guardate il video fino alla fine perché suonerò, vi faccio sentire l'esecuzione completa del brano. Quindi se volete avere un'idea di come eseguire il brano, guardate fino alla fine per poterlo ascoltare. Andiamo a vedere il finale, facciamo finta che abbiamo ripetuto di nuovo tutto quanto da capo, siamo nuovamente arrivati a questo punto, andiamo adesso alla parte contrassegnata con la lettera C. Mettiamo l'anulare sulla nota Re, quindi cambiamo nuovamente posizione, e quindi Re, un re mi re re si mi re re si sol si re. Un re mi re re si mi re re si mi re re si. Allora adesso qua non andiamo più a suonare il si con l'indice, ma metteremo il pollice perché dobbiamo allargarci con il mignolo sul sol. Vi faccio rivedere. Re, du, tre. Un re mi re re si mi re re si sol si re. Un re mi re re si mi re re si mi re re si sol fa fare sol fa fare mi re re si mi re re si mi re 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 sol sol fa mi re re. Ok? Andiamo a vedere a mani unite. Re, re, mi, re, re, si, mi, re, re, si, sol, si, re. Re, mi, re, re, si, mi, re, re, si, mi, re, re, si, sol, fa, fare, sol, fa, fare, mi, re, re, si, mi, re, re, si, mi, re, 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 sol, sol, fa, mi, re, re. Ok, e adesso chiude con il vocalizzo visto in precedenza. Quindi sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, sol. E chiudiamo il pezzo in questo modo. Allora vi faccio sentire tutta l'esecuzione. Thank you.
E da Pianoforte Facile è tutto. Un abbraccio. Ciao.